un anno dall'alluvione, nel dicembre del 67, per iniziativa di Luciano Berti e di Cristina Piacenti Ashen Green, e con l'allestimento di Otello Caprara si inaugurava nel Museo del Bargello un'importante mostra di restauri, il primo rendiconto attraverso 60 schede, varie relazioni tecniche e una documentazione fotografica di selezionata efficacia di quanto si era fatto fino a quel momento nel settore delle arti minori. Lo smilzo ed oggi quasi introvabile cataloghino edito per l'occasione appare sicuramente inadeguato al rilievo di una iniziativa che precede di ben 5 anni la grande panoramica riassuntiva di Firenze Restaura. Ne rende l'idea a chi lo consideri solo superficialmente della quantità e varietà del lavoro che era stato prodotto in appena un anno e che la mostra, appunto, era chiamata a documentare. Nel cortile del Bargello i capolavori del manierismo statuario fiorentino apparivano puliti dalle macchie di nafta e riequilibrati nelle parti dilavate, grazie ad opportune patinature a cera. Un lavoro duro e delicato, coordinato, come si è detto, da Kenneth Temple ed eseguito per buona parte da Guglielmo Galli. Luciano Berti poteva rievocare, non senza ironia, gli effetti curiosi quasi da arte di avanguardia che suscitavano queste sculture durante i lavori di restauro. Ora appena sagommate dentro un intonaco, ora tutte infarinate dai talchi, ora ancora crude nei marmi puliti. Ma grande dovette essere il sollievo suo e di tutti i visitatori nel constatare che le opere di Vincenzo Danti e di Gian Bologna, della Mannati e del Bandinelli avevano ritrovato la lucentezza ambrata delle loro superfici, il freddo prezioso splendore tipico delle sculture cinquecentesche. La mostra esponeva inoltre una serie di piccole terracotte del Tribolo, del Danti, del Francavilla, che erano state travolte dall'alluvione al pian terreno del Bargello e ridotte in qualche caso in minuti frammenti. Un modellino di fiume del Tribolo e la terracotta di Vincenzo Danti, preparatoria al gruppo marmoreo dell'onore che vince l'inganno. Frantumati ciascuno in almeno un centinaio di pezzi, erano stati giudicati irrecuperabili ed anzi le foto del loro massacro erano apparse in varie pubblicazioni, quale documento visivo tra i più eloquenti dei danni subiti dal patrimonio artistico fiorentino. Eppure anche in questi casi veramente estremi la mostra era in grado di presentare recuperi perfetti, grazie ad assemblaggi pazienti e raffinati, nei quali le tecniche tradizionali si avvalevano di una gamma di prodotti nuovi messi a disposizione dagli specialisti stranieri. C'erano poi campionature significative di interventi eseguiti sugli oggetti e sui materiali più diversi. Armi, targhe da torneo, ghironde e mandorle del Museo Bardini, cofanetti in pastiglia dorata, reliquiari polimaterici come quello stupendo di Vittorio Ghiberti in legno, argento e pietre dure che, colpito dall'alluvione nel Museo dell'Opera del Duomo, venne restaurato da William Young. Lo spazio maggiore era stato tuttavia riservato al restauro dei mobili e delle aree edilignee, presentati in una bella selezione che dava conto delle problematiche più delicate e dei risultati meglio rappresentativi. C'erano i mobili del Museo Horn e di Santa Croce, le cui tarsi sollevate e divelte erano state perfettamente ricomposte.
I modelli per la facciata del Duomo riemersi come per miracolo dal fango dell'alluvione. Una bellissima porta bontalentiana degli Uffizi è risanata, consolidata e ripatinata. C'era infine, ed era l'emblema della mostra, oltre che il capolavoro personale di Otello Caprara, che lo restaurò nel laboratorio della soprintendenza di Bologna, fornendone ampia relazione scientifica. Il modellino per la lanterna di Santa Maria del Fiore, realizzato da Filippo Brunelleschi circa il 1436. Questa venerabile reliquia, documento essenziale per la storia dell'architettura rinascimentale, era stata frantumata dalle acque dell'Arno nel Museo dell'Opera del Duomo. Rivederla ad appena un anno dall'alluvione, perfettamente reintegrata in tutte le sue parti, disinfestata e consolidata, nitida e armoniosa, come quando uscì dal pensiero di Ser Filippo. Era certo un segno di buon auspicio e faceva ben sperare dell'esito dei molti altri restauri ancora in corso. La mostra del Bargello pure di grande importanza per le proposte di metodo e le esemplificazioni operative in settori di particolare delicatezza e in ambiti ancora sperimentali, ebbe una notorietà tutto sommato modesta. Ben diverso fu il successo pubblicitario della grande rassegna di affreschi staccati che a partire dall'estate del 68 e fino al 70 attraversò le capitali d'America e d'Europa, incontrando ovunque entusiastiche recensioni e straordinario successo di pubblico, prima al Metropolitan Museum di New York, sede iniziale della mostra, poi ad Amsterdam, a Londra, a Monaco, a Bruxelles, a Stoccolma, a Copenaghen e infine a Lugano. Il titolo inglese della mostra, The Great Age of Friso, esprimeva bene le intenzioni dei suoi organizzatori, Ugo Procacccio e Umberto Baldini, i quali vollero offrire attraverso circa 60 affreschi staccati una campionatura davvero straordinaria e irripetibile della massima civiltà pittorica toscana, da Giotto a Pontormo, passando per il Beato Angelico e Paolo Uccello, Masolino e Piero della Francesca, Andrea del Sarto e Fra Bartolomeo, per dire solo dei nomi più clamorosi. Sapete come si dice, non c'è peggior sordo di chi non vuol sentire.